vous savez que je vous parle toujours en français, mais finalement, je vais rendre hommage à ma langue maternelle, en honneur aussi. Je suis très heureuse d'avoir aujourd'hui monsieur le sous-secrétaire d'État, le secrétaire d'État, qui est venu pour cette réunion. Il est arrivé cette nuit. Donc, vous comprenez bien que nous sommes fiers qu'il soit ici. Caro sottosegretario Crippa, cher direttore Gegé, presidente Romano e care e gentili amiche e amici. È davvero con grande piacere, come vi dicevo, che vi accolgo qui, che accolgo questo secondo foro dell'energia Francia-Italia, in un importante momento di questo dialogo tematico e che siamo veramente felici di ospitare qui. Permettetemi in primo luogo di rivolgere un ringraziamento sentito al sottosegretario, lo ripeto in italiano, per aver voluto dare un segnale di così grande attenzione all'iniziativa di oggi con la missione qui a Parigi. Per noi è un segnale importante per tutti i nostri rapporti complessivi bilaterali. La sua visita, caro sottosegretario, si inserisce infatti in un crescendo di contatti al più alto livello politico tra i nostri paesi. Voglio ricordare quelli solo delle ultime settimane tra i presidenti Mattarella e Macron alla Loira, la visita del Presidente del Senato Casellati, la missione a Parigi del Presidente del Consiglio Conte, che è venuto a visitare il Salon de Le Bourget, la visita della Ministra della Difesa Trenta, gli incontri con l'omologa francese e con le imprese a Le Bourget e le missioni anche dei Presidenti delle Commissioni Difesa di Senato e Camera e altri parlamentari. In questa proficua cornice di incontri italo-francesi si collocano degli appuntamenti importanti come quello di oggi. I primi 18 mesi della mia missione in Francia mi hanno infatti profondamente persuaso, se ce n'era bisogno, di quante energie ancora inespresse, di quante potenzialità inesplorate vi siano nelle collaborazioni tra i nostri due paesi. Oggi discuteremo di un dossier, l'energia, con una fortissima dimensione economica, ma anche una fortissima dimensione per la stabilità e per il nostro futuro. Vorrei dunque partire da alcuni dati per ricordare l'intensità di questi rapporti in cui si colloca questo foro. La Francia è per l'Italia il secondo partner commerciale, con oltre 85 miliardi di interscambio. Abbiamo registrato nel 2018 un attivo di quasi 12 miliardi. L'Esagono è poi il secondo mercato più importante per gli investimenti italiani all'estero. Pochi lo sanno, ma il 37% degli investimenti realizzati in Europa dalle nostre aziende nel 2018 hanno riguardato questo Paese. Ciò si traduce nella presenza nell'Esagono di oltre 2.000 imprese italiane. Nel panorama dei grandi attori europei, Francia e Italia sono probabilmente i due paesi con maggiori similitudini grazie a questa profonda complementarietà dei loro tessuti produttivi. Abbiamo poi creato filiere manifatturiere che giocano un ruolo di primo piano nel più ampio sistema di catene di valore regionali. Questo è al cuore della cosiddetta Usine Europe, Fabbrica Europa, come emerso con chiarezza nei dialoghi italo-francesi sull'Europa svoltisi in ambasciate a Sciences Po pochi giorni fa. Ne deriva una comune sensibilità su molti dossier che sono alla base della forte convergenza di interessi di lungo periodo. Salvaguardare le capacità industriali e tecnologiche e promuovere i settori maggiormente innovativi sono le nostre comuni priorità. Oggi parleremo di un tema di importanza cruciale, quello del futuro sistema energetico e della neutralità carbonica. È un dossier tanto importante per i nostri paesi e l'Europa quanto complesso. Sono quindi certa che assisteremo a un dibattito interessante e ricco di spunti. Discutere di energia ci porta inevitabilmente ad affrontare il tema del cambiamento climatico, la principale sfida del nostro tempo. I suoi effetti sono ormai ben documentati e avvertiti ovunque nel mondo e costituiscono una minaccia per la pace e la stabilità globale. È urgente rinnovare un dialogo sul modo in cui stiamo costruendo il futuro del nostro pianeta. Lo hanno messo nero su bianco i capi di Stato e di Governo 4 anni fa, proprio qui a Parigi, con la firma di uno storico accordo
che ha offerto una grande occasione di speranza e di fiducia nella comunità internazionale. Già oggi possiamo dire che le misure adottate non sono sufficienti a raggiungere gli obiettivi di lungo termine stabiliti dall'Accordo di Parigi. Molti Stati sono in ritardo e i nostri due Paesi costituiscono in questo settore strategico delle eccellenze e dobbiamo esserne fieri. L'energia è inevitabilmente il terreno sul quale si combatterà la battaglia del futuro. Ma perché questa battaglia venga vinta, come molti ricordano, quel che occorre è un cambio di paradigma. Dobbiamo infatti dare centralità alle opportunità economiche che derivano dal ripensamento del modo di produrre e di consumare energia, come individui e come consumatori. Questa trasformazione dovrà avvenire in un contesto di grande trasformazione della mappa energetica globale. Lo indicano le previsioni degli organismi internazionali. La domanda globale di energia aumenterà di oltre un terzo entro il 2040, con la gran parte di questa crescita che verrà dalle economie emergenti, in primo luogo dalla Cina e dall'India. L'Unione Europea ridurrà la propria quota di domanda globale di energia nel prossimo ventennio. E in un quadro di profonda trasformazione a livello globale, l'Unione Europea è impegnata in uno sforzo che non conosce pari. La sfida della trasformazione energetica continuerà a essere giocata nel nostro continente su più terreni contemporaneamente. Sicurezza delle forniture, creazione di un mercato interno dell'energia integrato, aumento delle fonti rinnovabili, riduzione dei consumi, ma soprattutto direi ricerca ed innovazione. Consentitemi quindi in chiusura di esprimere la mia gratitudine al direttore Philippe Gégé del Ministero della Transizione Ecologica qui con noi oggi e naturalmente anche per manifestare l'attenzione con cui il governo francese dedica a questo tema. Un ringraziamento speciale va all'Istituto per le relazioni economiche Francia e Italia e al suo presidente Fabrizio Romano, promotore di numerose iniziative sia in Francia che in Italia. E un grazie di cuore agli amici di Intesa San Paolo, in particolare alla direttrice generale Adriana Saitta per aver creduto per il secondo anno in questo forum e per il sostegno assicurato all'ambasciata in questa e in altre numerose occasioni. Vi ringrazio e buon dibattito.